Quinta corsa, è il momento dei gentleman in sulchi a cavalli di 3 anni, 1 di Midisicol, Antonio Vitiello, 2 Dubai dei Greppi, Nicola Del Rosso, 3 Dante SSM, Federico Bongiovanni, 4 Doriane K, Giuseppe Marseglia, 5 Delivery dei Mag, Mille Zanichelli, 6 da Granit Dippa, Michela Rossi, seconda fila Don Mua Glory, Raffaello Ruffatto, 8 Dillo Chuck SM, Carlo Ballotta, 9 Diwi Joe, Matteo Zaccherini. Rinuncia al lancio da Granit Dippa. Sono veloci Delivery dei Mag, Dante SSM al suo interno, poi lungo la corda Dimmi di Sicol, sulla curva passa Delivery dei Mag con Mille Zanichelli davanti a Dante SSM, mentre c'è l'errore di Dimmi di Sicol. Doriane K è in terza posizione, intanto 14,8 i primi 200 metri. Con l'allievo di Mille Zanichelli al comando avanza Giuseppe Marseglia con Doriano e K, va a chiedere strada, vediamo se la ottiene. Sembra di no, vuole stare davanti Mille Zanichelli col suo figlio di Chapeau, Delivery dei Mag, quindi si deve adeguare al largo Doriano e K, poi Dante SSM in seconda posizione affiancato da Diwi Joe, ma insiste Doriano e K. Arriviamo al paletto dei 600 in 46,8. Siamo al passaggio davanti alle tribune con Giuseppe Marseglia e Mille Zanichelli che parlottano. Alla fine insiste Doriano e K, ma Delivery dei Mag vuole rimanere al comando. 15,2 la frazione, viene fuori un 31 anche per il secondo quarto con Doriano e K all'esterno, pedinato sempre da Diwi Joe. All'esterno si è portato anche Don Mua Glory con Raffaello Ruffato, chilometro in 1,18 tondo tondo. Prova la terza ruota Don de Mua Glory su Doriano e K che intanto insiste al largo di Delivery dei Mag, che viene sollecitato da Mille Zanichelli che non vuole farlo passare. Intanto avanza ancora l'allievo di Raffaello Ruffato, sembra avere un parziale superiore, sospinge Doriano K a superare il battistrada e va all'attacco. Poi vediamo avanzare dalle retrovie anche intanto retta d'arrivo con Doriano K che ormai alza bandiera bianca nei confronti di Don Mua Glory, ma Dillo Chuck SM con Carlo Ballotta ci prova, ultimi 50 metri si prova Dillo Chuck, ma vince ancora Don Mua Glory su Dillo Chuck. Al terzo Doriano e K, 31,2 a chiudere, 1,17 e mezzo la media al chilometro. La vittoria per Don Mua Glory, la figlia di Ideale Luis, con Raffaello Ruffato che è anche il proprietario, il training di Sabina Breccia, Emanuele e Giuseppe Pistone. Rivediamo Don Mua Glory che è passata con grande spunto ai 600 finali, ci ha provato Carlo Ballotta con Dillo Chuck SM, ma può essere solamente secondo, comunque autore di buon finish, mentre Doriano e K che ha avuto corsa molto dispendiosa è buon terzo.